Questa vaia è fatta con s'aggiudu dessa Regione Autonoma de Sardigna, in prentas 2025-2026, lei dessa Regione 22 de su 2018. Bene agattadas e bene agattausu hai gustato più nudo e poca voce. Sta trasmissione in lingua sarda che vuole donare voce a chi ha di decidio de bivi, traballare e frincare in Sardegna. Questa gita dedicata sempre più nostro a Bacchis Bandinu, su babbai mannu della cultura sarda de oi, casa della Saude Pago. Da mentausu trae su s'arregodu biu des personas che danti cannottu, antropologu, scrittori e intra dei sprumannus intellettualisi ca sa Sardina pada mai dentu. Bandinu ha di gastau sa vida sua podonai vromma e bogi ai preguntas a prusu fungudas de su populu sardu. Etta bolidinai essi sardusu. Poitta fuedda in sardu. S'industria e su turismo a muttonisi antis rabau s'isola o danti condannata. Con una capacità di rara de vedere in maniera semplice de cose complesse, de sul linguaggio de su patriarcao, finza a contraddizioni e carenallisi de sul luogo nostro, esti stetiu un interpreti fini desse identitadi e dessa cultura sarda. Sa mancanza de cosa sua lascia da sa Sardina e nosu sardusu, pro poporusu. Con Bacchigio si intendiu subito, perché fia da una persona speciale, ma non donaro in modo, non c'è pruso e si va sempre di aici quando uno. Bacchigio era speciale per me, poi fia da un uomo di grande cultura e quindi si poteva traballare con esso, di domandare alcuna cosa, poi esso fia in condizione di dovere. E poi, oltre che essere persona di grande cultura, fia da uno signore, meda gentile, in italiano si narra affabile, insomma. De Bacchigio è impossibile ciccare una cosa che non andava, che non. E siamo diventati amici. Ci siamo incontrati qualcuna volta, mi pare, in una festa popolare, con questa amicizia. Dopo ho fatto un pari programma, sapete, abbiamo a sufficio programma, abbiamo appunto programma e potremmo lavorare con collaboratori, cioè esperti fuori del Sarai che vogliono questionare questa materia. E naturalmente con Bacchigio questa materia va su sardo. Gli domandiamo di partecipare in trasmissioni che questionano da Sardegna. E di questionare di Sardegna si intende di sa gente, s'interno, le tradizioni, sa lingua. E Bacchigio, in fatto di lingua, tenia competenza. E poi tenia un'altra cosa, sa semplicità e sa chiarezza. Bacchigio, uomo di cultura, universitario, ma su chi narrava, tu comprendi ante tutti. Il ballo è la massima espressione dessa esta. È la comunità ballante e la comunità in gloria. Una esta che ne santo non potete esistere. Per questo noi possiamo narrare che il ballo è un rito sacro, che è nascito il ballo, in anticorio. È un modo di comunicare chissà divinità. È un rito religioso. Poi, a mano che sul tempo è diventato un divertimento, però a un piano bene ha manteso questo sentito di sacralità.
ma te si fatto che sia un ballo tunno. Tunne sono racche, tunne su puzzi, il pozzo sacro. Tunno si sporta, sa canistedde, il canestro. Tunne su pane carasato. Tunne su nido e su caso. E te che narres questo? Che io hanno lì una raiata, i sardi pensano in tondo. Commentai isso, insomma, pagos, cindivunti. E infatti, i amigos sus vi hanno tradotto gente commenta isso. Faccio un nome di questo amico mio pure, Paolo Pillonca. Ecco, con Paolo Pillonca Bacchiso ha fatto trasmissioni, ha traballato, insomma, ha fatto, ecco. Tenia questo dono di usare questa lingua con una chiarezza incredibile, sia che questionessi in sardo, sia quando questionata e fiera una meraviglia in italiano. Agattai in una persona questa scalidadis, sa conoscenza del suo sardo, sa espressioni del suo sardo, sa bellezza del suo sardo, e a isso di Brasile, isso via innamorato della Sardegna, isso si intendia da attaccare, affezionare a Sardegna. Sa medesima chiarezza, semplicità, da denia da quando questionata in sardo e quando questionata in italiano. Una meraviglia, pagos commenta isso, pagos. Io mi ricordo che via d'amico suo, su Ropi, Francesco Masala, e Francesco Masala tenia sa propria qualità. Mi fa piacere di accostare Francesco Masala, che ha poco noto, è stato amico mio, ha potente questa fortuna, di accostare Francesco Masala a Bacchiso Bandino. Poi per me le cose si imbillano. Io ho fatto militanza in suo partito sardo, sono stato segretario della sezione di Castello e poi sono stato, adesso non c'è più, frati di Carlo Sanna, che è stato assessore alla cultura della regione sarda e via dal suo capo del suo partito sardo. E quindi a poco noto sardista, gente che questionava della Sardegna. Bacchiso mi pare di d'antisegio in pagos e credo che insomma tenevo su questo torto, questo rimpianto, perché Bacchiso poteva essere un uomo di punta per fare iniziative importanti in fatto di identità, in fatto di cultura, in fatto di lingua, va bene? Isso questionata di identità, l'identità, l'appartenenza dei sardus a un mondo, questo della Sardegna, questo antico, a un mondo fatto di cultura e di umanità. E posto su pari cultura e umanità, volentinai una specialità di un popolo che teneus o tenemos, non uscio, poi te calinco una cosa se ne è andata. Noi, con sono morti del Bacchisi Bandino, e io perdo la possibilità di comprendere l'importanza sui valori, la bellezza di un elemento che mezza volta si getta da Ici, si narra a rumbula e si indiana, che è Salimba. Salimba mo ne rende alcuna cosa che intendiamo da Bacchiso Bandino. Salimba è l'anima stessa dessa natura
della nostra natura de sardus. Isso questionare su sardus è fia da una meraviglia, un incanto ad ascoltare, poeta agattadas fuedos elegantes, bellos, e isso credo che abbia donato qualcuna cosa a sa lingua sarda. L'apo conosciuto, insomma, quando via giovane, meda, cadenimisi amigos e ogni volta che nos incontraimisi con Paolo Pillonca, con Piero Marrasa, issu capitaia in mezzo de sos scontros, de sas festas e tanto, insomma, abbiamo incominciato a faeddare de tradizione, de musica, de storia, de Sardegna. E quando poi nos ha lasciato Paolo in dolumanno, abbiamo seguito a nos intendere, a norbiere. E una die mi lamento come ti chiesero e fimi in ottana, facendo come vidi una festa nominamento in zero, vidi fimi si vedendo de carra segare. E tanto l'ha ponato, poi te noi scrivere su una cantone, ma non me la sa mi sa conca che non riesco a scrivere dei cantone, e dai, e prova, secondo me è sì bella. Tanto va passato un po' di tempo su qualche mese e mi ha mandato una mail e in questa baia da un montone di rimas bellissime che va da Iana, de Sardegna, de Sorsardos, commente pedar fittas, chi teniana de denne contus a terra, fini troppo bella, se io mi sono proprio agattata in tutte queste cose che su mai ha descritto, tanto apponato un ramos o caligunas as più bellas, cavini medas e gai che las apoleadas a s'arrangiatore, a badesi, noi triballo sempre, ma nannato, ma questa cantone è troppo bella, fimisi in tempo di Covid, tanto. E abbiamo trivallato ai gustor versos e ne bessita questa cantone che proprio che lei ha da su coro si ser sardu. E l'abbiamo intitolata coi proprio Pedras Fittas. Quando vi finita la cantone, fidi sa die desa Sardegna su 28 de aprile e vi la pomandata. E io sono andato, no, non è possibile, è troppo bella questa cantone, tanto intendevamo fare, e come la pubblicamo? Poi l'abbiamo presentata in un appuntamento che teniamo sempre a Parisi, in domo de Nardino de Cortes in Olbia, e dai cui 11 anni nos incontraimo in questa inza bellissima e abbiamo seguito a questa bella, questo bello intrego e questa bella collaborazione e tenimos tenso come una cantone che abbiamo fatto Parisi e mi ha da toccare come della presentare che adesso e questa cosa insomma è un dolumanno ma penso che sta gente che sia un modo però lo onorare ancora in mezzo a gente. La pintesu proprio pagardies prima de che lui ad ospitale che noi sta bene mannato se troppo famosa mannato che devimi presentare un inu che mi hanno dedicato. Isso ha descritto una etichetta di questo inu che mi hanno dedicato per i suoi 30 anni di carriera. E non abbiamo potuto fare questa festa che isso si intendeva male. Però l'abbiamo fatta su Mattessi e io sono contento di questa cosa, con speranza di non tornare a bere. Non è stato possibile, ma io penso su coro sereno e penso che il Suburus che sia andato con questa forza che l'ha dato l'affetto della gente 11 die.
Vedo un uomine manno, un manno de edade, ma tenia da su cherbeddu sempre biu, sempre giovane, sempre attivo. E sa forza sua viccussa proprio, di essere sempre legato a sa vita de onzi die, no? Sa forza sua, sa semplicità, fai daiada a tutta sa gente in sa matessi maniera, chi si vi giovane, si vi manno, si vi femmina, si vi di uomine, con questa forza desa, tanto desa competenza, no? Ma pure desa prossimità. Siamo su il suo tempo del spettacolo. Si presenta, sono in riga e poi cominciano a ballare e acchene sul ballo turno. Capiti proprio facile a si riconoscere in tutto su chi su una raiata, capiti proprio su chi due fisi pensante a sa fine, no? Come tenere naramiluca che il ischire si so nande sa cosa giusta, io sono una raiata, ecco, deo la io gai e penso che due di botta sa riconoscere in tutto gusto e fi sempre gai a sa fine, in sor libero, in sa scantone e in sa vita de un zidie, no? Pure come si fisi sezzi tu a faccai su manicande, io un paga speraula satina raiata su chi su pensaiata che non mai forzare sa cosa, no fidi una proposta che ti faiata. Ecco, sa proposta io l'ha fatto a sa Sardegna in trea, no? Fidi un modo come tenere, ecco, nos proponimos in una maniera intelligente a sa gente e questo ha fatto la differenza. Sul corpo ha bisogno di questo ritmo da ballare. Caso ballo besti in conti, in coro, i sas intragne, i su zambene. Vedi come uno babbo, ma un amico che agattaia sempre, si due a sarde che notte. No? Telefonaiasa, linaraiasa, ascu mi serve una paraula in sardo, che non mi vieni di narami la due, che ma a me non mi vieni di, e te deve se narrere, che zonare questo e questo, e io su di la naraiata, ma chi si offigai? Su Manzano che hanno via in scuola mi telefonaiata, e tanto noi sono in scuola, e te se fa niente, so con sospizzino minore, e tanto, e crasa, non orbidimos, e te vai damos, come te, un babbo, un amico, una persona che cara, che veste sempre quando tu è la ghircasa e quando la ghircasa la gattasa. Che tu concas, che tu berrita, custa e si spera de vedar fittas, berritas che tu in concas postas, tenzan talentu non si entostas, o poesia su goro a beri, a gente mia, con furisteri, chi botta a crescher sa sardidade, de nou a veschera s'identidade. Bacchisi Bandino per me è stato un amico e quasi un babbo. Carzo montava cosa dato tu conosci poi da anni su che riballare su provincia di Stanzi, ma da porta mi sta contesto di organizzare a Tobio su cosa legata dell'Imba, della cultura sarda, quindi Issu, Paolo Pillonca, Boreddu Cuveddu, metas intellettuale segui punti a zero della fondazione Sardinia, do sotto Piaiauso, no? Quindi è scappato a metà porta se si può dare ed è resonare di metà cosa. Poi è scappata una cosa bella, Romano Cannas in Sarraia e andavo, dai, ma voi non intras in questa trasmissione che vai in questo tempo su Bacchiso e Giovanni Sanna, e quindi io incominciavo una trasmissione nuova, il Soduoso ed Eo, che si è narrata tutto in nuda, è una trasmissione a me da Bellichedda che si è cattata ancora in questa Digital Library della regione.
Per me da spuntata, prima in Trese, poi su Ludeo e Bacchisio ho fatto questa trasmissione. Poi ho fatto Medattovio, so ancora Parisi e intervista. E io sono stati sempre disponibili a resonare, a narrare cose, non ho mai esistito intellettuali che non ho mai di mio a narrare su che pensa io di queste cose. Però la cosa più bella fu di chi fu finito su uomini bravo a scurtare. Devo a parlare con me, con isso, ha potuto la possibilità di narrare su che pensa io, di mi confrontare. Questo forse è cosa, il regalo più bello che mi ha fatto. Io penso che la morte di Bacchisio Bandino sia una perdita troppo umana per la regione Sardegna, per il popolo nostro, per la nazione sarda. Chi ha bisogno di intellettuali, non che inerti in cose folcloristiche, ma che inerti in cose fungute, a volte manco belle, a suca di commenti Zeus, e di te che fai, e di voi che andare. In suo libro suo, Bacchisio ha sempre provato a cattare una grae può interpretare la cultura nostra, potendo sempre usare a suo tempo su Benito. E come mi pare che un intellettuale di questa zenia manca da mancare. In una terra che ha sempre bisogno di resonare la sua identità, la sua Zeus. Che quando una cosa non è sentita entro il cuore, entro le entragne, non può durare, che a suo tempo lo piccata a Michele sua, a maniera sua, non si sposa in una ritualità vera. Sei in un gioco spettacolare, a Pompiana si sono sta Pompiana e tanto tu sei zeraco dello sguardo degli altri, della gente che ti ha pompiata. Dunque a me mi pare di mantenere questa serietà del suo ballo, senza scherzare un ballo di dillo, ma è un linguaggio e deve rimanere la sacralità del linguaggio. Tanto siamo noi sempre in un momento, questa identità di una tradizione sempre nuova, inventandela da ogni via, questa identità nostra. Questa responsabilità del manna di andare con le eredità e a fare che cosa questa terra nostra. Io ho pensato accanto a noi potevo fare, ti più fare, può aumentare su chi ha fatto, ma non a livello celebrativo, a maniera attiva, a maniera concreta. Ponere in pratica l'amore per questa terra nostra con atti concreti. Questa è l'unica cosa che mi intendo di narrare. In sammento de Bacchisio ti puoi pensare a una terra che sia capace di resonare a suo de sospizzino nostro, che sia capace di avvadiare isso scommente un'opportunità per questa terra, perché come manca una persona che dovvezza. Un momento bello su Videnza del Bacchisio, un momento chi cherzo chi avarrete sempre bello e positivo, finite con il suo libro suo. E se noi si legge il suo libro suo, è tutto bello, sia il suo saggio, sia il suo romanzo. Matteo tiene un amore proprio, poi l'amore del figlio meraviglioso, che secondo me è un libro di spanto. E in una maniera narrativa, in questa forma del suo romanzo, si conta da commente Eusubendius a Costa Smeralda, in bene o in mare, però di Eusubendia. E quindi così de dulezzade. In questa maniera posso accostare sul pensamento di Bacchisio e a commente isso a maniera il finza allevia, ischidia da contare queste cose, fende a resonare su chi Zeus e su chi Reus essere. Per me Bacchis Bandino è stata una guida. Questi commenti io sotteniamo da narrare sugli interruttori, commenti quando tu porti una luce dentro un apposento scurio, no? E noi commenti sardos viviamo da porta in questo scurio. Su scurio poi viviamo cose di una maniera
italocentrica, no? Quando eu arruto in libri su cosa sua, in suo pensamento, cosa sua, deu argomenti che mi seu strantagiato, tornavo a pesare. E dunque, questa è una cosa di importante, ma non c'è per me. Secondo me, per me da sardo, poi questa cosa bella del Bachisio è che me da sardo, quando anche incomenzavo a bere cose da sardo, tanti fatto può morire di esso. O se no, può morire di esso, può morire di altro, come te esso, che hanno fatto meda questa cultura in Sardegna. Dunque, io so perdio un uomo di adesso, uno che poteva buono in subante dessa cultura sarda. Su ballo incominciai attaccando, ballando, s'allargai su ballo, meta noi polmere di spazio centrale del ballo e tanto si forma un secondo cerchio e un terzo. Tanto su massimo, la massima espressione su ballo a tre spizzas, come ti parlando prima, la comunità in cui è best in tre. Questionare de cose difficili, de grandi teorie antropologiche, ma in maniera semplice, per ognuno di noi, per pipius, per mannus, per beccius, per gente studiata, per gente che hanno fiata studiata. Adi narasu portau l'antropologia a sa gente comune. E noi dobbiamo tornare grazie a Bacchis per essere fatto questo. Poi me da libri di adesso tempo che tenevo in Sardegna non funti prodotti, ma i libri di Bacchisio invece sono funti prodotti. E questo da dimostrare Vinza quando ha scritto Lettera ad un giovane sardo. Un libro semplice, pensato, poi spipius, poi spicciocus, poi spicciocas. Un libro che manca i punti passati su quasi 30 anni. È un libro attuale, che finza a oggi potevo imparare in scuola. Non scetti su primo, ma naturalmente finza a esatto, poi adesso voi avete fatto Lettera ad un giovane sardo sempre connesso, Lettera ad un universitario sardo, avete fatto medas edizioni, però finza che noi pigliamo su primo libro che avete scritto, andata bene oi pure, poi si scuola. E dopo zonare finza poi te dopo imparare de pure come i professori, o che hanno in questa scuola, in educazione civica, quando ha cercato di fare regionale con le pagine del Bacchisio Bandino, i spicciocas e spicciocus delle classi cosa mia, a pizzo de fueddus, come identità, appartenenza, lingua sarda. E ho fatto una regionata proprio con i fueddus del Bacchisio Bandino. Ed è stata una cosa bella. Poi dopo vinza contare a Bacchisi come ti fiat andata, però non ha potuto questa possibilità. Però è stata una bella faina. E ti adappunavo ai SPPs, SPPs, spicciocus, spicciocas, proprio pigliando i fueddus del Bacchisio Bandino, che issus mancai si può intendere come cittadini del suo mondo, no? È bello si intende cittadini del suo mondo, cittadini d'Europa, cittadini dell'Italia. Non è un problema questo, però questa cosa bella è che tu ti puoi intendi cittadino del suo mondo e seguire adesso cittadino de Bidegresia, de Gastedo, de Sarrocco, de Santuverdio, de Teulada. Non depisi scaresci i sarregini, cosa tua, poi imprassai in maniera narrato in italiano per usare senza filtri una cultura allena. Dopo sempre seguire a tenere in su goro questa cultura nostra. Poi noi siamo più ricchi. Questo è una metafora che potete imparare, è che quando noi si accostiamo in questa mesa del suo mondo, no? Che ognuno di noi porta da questa cultura cosa sua, questa maniera di papà, di dire cose, di ragionare, questa lingua, più che tutto. E porta da tutte queste fainas, da tutte queste cose belle, culturali, in questa mesa del suo mondo, questa mesa è più ricca. Se invece noi andiamo in questa mesa alienaus, senza arregini, siamo più poveri noi e non siamo potendo nulla in questa mesa.
questo è stato su grande insegnamento del Bachisio Bandino. Secondo me, speciò questo canno, perché devo film professore in Bidegresia, Dante imparare un vaghetto. E sicuramente il sospiro cantante ligio di questa morte del Bachisio Bandino si può sicuramente imparare su male, poi hai imparato a conoscere. Devo conosciuto il Bachisio Bandino 3 anni poi dobbiamo concorrere parecchiare un grande attopio in Castello, in su palazzo del suo bisurrei, a pizzo su la catastrofe antropologica in Sardegna, su titolo del Sattobio Fiacus. Ognuno di noi dovrebbe portare sa su studio e cosa sua, no? E isso via da naturalmente sa intellettuali preso da importo entro di questo attopio. Con me ci via da pure Fiorenzo Caterini, Nicola Dessì, Ivo Murgia, Fabio Sala, Salvatore Loi e altri uomini e femmine da importo. E questa prima volta che mi sono accostato a conoscere proprio personalmente a Bachisio. Ed è stata un'esperienza particolare, poi adesso Narauso tenia sempre bisogno di una persona che lo portava in giro in Castello, poi veniva senza macchina. E dunque, quando vimmo con esso in macchina girando po' Castello, via da questo pure come un apposento, come un'aula di scuola, no? Poi adesso cristianata, e devo ascoltare muscetti, poi a te un uomo di 10 accanto a me, devo questa cosa dopo sempre a portare in su godo cosa mia, da ricordare sempre, poi tutti stati sedere su cosa di importo per me. E dunque, questo attopio è stata la prima volta, onde i suoi questionavo proprio in generale questa questione antropologica, devo questionare della vita mia, del Sarrocco, del shock antropologico che è studente in vita, e che ho contato il suo primo libro, a pezzo della storia del Sarrocco, onde proprio questa parte, sa capo del suo libro, che fa da una fotografia storica, antropologica, culturale, dei documenti sabida di arricchire l'industria, questa pagina si è coltivata proprio seguendo l'opera, i libri, l'insegnamento del Bachisio Bandino. E dunque, quando noi questioniamo di queste cose, ma vinza di questioni politiche, a pizzo della Sardegna, poi adesso via da preoccupare me da po' su benitori di questa Sardegna. Via da preoccupare della questione dei sardi su prazioso, proprio dentro del suo mondo dei autonomistas, federalistas, indipendentistas, del suo movimento linguistico, gente che traballa da possa Sardegna, ma gente che comunque è sempre preziosa in milioni di partiti, di movimenti, di associazioni culturali. Cristianiamo di gusto e adesso finza a cristianamo di pago quando dopo tornare a Biri un bello attopio che ho concordato in Sabida mia in Sarrocco, in su meseidas dell'anno passato, a un disso di cristianao de israelatas de somini gus ambienti, e in una vita come ti Sarrocco cristianai de israelatas de somini gus ambienti è una cosa di importante, e vinzas del suo turismo lento, che è uno dei ultimi libri che esso ha descritto. Poi adesso ogni anno scrive da qualcuna cosa, questo da un uomo che tenia da una ricchezza bibliografica dei libri che ha di fatto, che non ha gattato su altri uomini di più di 80 anni che scrivono da aici. Secondo me ci vuole due cose a resciasa. In Isacapio, relatas de Bachisio, con le istituzioni politiche e culturali in Sardegna. E queste due cose a resciasa, appunto, sapremo che Bachisio podia da doppia da essi assessore alla cultura della regione Sardegna. E più che tutto podia da diventare assessore alla cultura quando ci viene dal suo partito sardo in questa regione.
E invece questa cosa non è stata contessa. E s'altra cosa è che Bachisio doppia da entrare de Brusi all'università. Is operas cosa sua, is libros che ha scritto, doppianta e depinti essi parti della bibliografia dei libri che gli studenti e scienziati universitari depinti studiare e studiano in moi. Per me, Bachisio, dopo un anno, fia da commenti un aiaio, no? O un babbo umano della cultura della Sardegna, un babbo umano per me, per questo che per me sa cultura in Sardegna. Quando de vago scrivendo uno scanto di pagina dell'ultimo libro che ho scritto, ci via in suo conto un aiaio che è cristianata con uno pipì, no? Cristianata commenti dell'importo della scuola del suo pastorio, della scuola del suo zatto, del suo monte. E quando quest'uomo cristianata, deve posto in sfuedus de quest'uomo, per me che è un uomo di fantasia, proprio i sfuedus del Bachisio Bandino, proprio le cose che esso ha descritto in Pastoralismo in Sardegna, in Il Re un feticcio. Ed è questo esperimento letterario c'è puvizza sa cristiana con Bachisio, non rendi di questa cosa. I Bacchisi che ha posto i sfuedus e cosa tua e entro di un romanzo, di un personaggio. E su via da contento, poi una cosa che Bachisio narra da sempre, e su ora descritto, che is cose che noi narraus e scrieus una volta che funti in su paperi, funti dedottos. Questo è un'altra maniera che si va di comprendi sa grande generosità di Sugoru del Bachisio Bandino. Che ha mostrato vinzas negli ultimi mesi, quando ha cercato di porre in pari i sardos in atopius cristianendi della speculazione energetica, ponendo in pari dottos, manca i gente che deve pensare diversamente. Poi isso non via da un personaggio divisivo, questo tocca da donare bene, isso non via da uno che prazzia, via da un personaggio che cerca di porre in pari questa gente, porre in pari vinzas persone, associus, partidos con idee differenti. Porre in pari tutto, posso venire della Sardegna e posso bene della Sardegna. E questa è un'altra delle cose che noi dobbiamo narrare a Bogiarta. Bachisio, ad esempio, lavora posso venire della Sardegna e posso bene di questa isola e di questa nazione. Poi, altra cosa di importante che deve essere narrata, Bachisio via da un uomo che crea in questa nazione sarda, via da un indipendentista, ma non via da uno che poneva da barrancos. Per questo atto vivoro e usa cabao. Grazie a voi che usi dorrau sapere sa città chienidi con un atto più no da poca voce. Che sono teri se lesi sin all'ai evento su fatto o situazioni dignas di interesse. Dopo desi fai scrivendo sia una lettera su già su vagaboci.tv sicuro gmail.com. Qui ti usi noi plus che tutto, poi intendi sa voce da posatro su.